Eccoli, sono qua sotto! Eccoli! Oh, che belli! Esco, non è palco. No, vabbè, messo un'olio. Guarda qua, guarda, guarda, guarda! Ragazzi, mi scopri. Guarda qua, guarda... Guarda qua, guarda, guarda, guarda. Resto via da lago. Guarda qua I giro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.